il cuore mio, testardo come un picchio dentro l'aria che attraverso e i giorni che apparecchio il cuore mio. La senti l'acqua, la senti il suo rumore, lo scroscio. Resta immobile nel catino finché qualcuno non la tocca con le mani, anche solo con un dito. Cuore mio, in preda a una tempesta, cerca brividi di festa, il poco che gli basta, il cuore mio. Moglie mia, io lo so che in lui non c'è colpa, non la trovo neanche volendo, è come dici tu, ma non potevo sapere che avrebbero scelto Barabba. Pensavo di aver trovato il modo giusto per liberarlo. È colpevole di dare, non si è mai costituito, né piegato né pentito, e cambiarlo non potrai. Batte per me, batte per te. Noi c'eravamo sotto la croce, e con noi compagna di viaggio, la nostra voce che non taceva, non poteva e non doveva stare zitta. Niente di cambio, chiede niente, questa sono io, sì, questa sono io. Il cuore mio. Ognuno ha la sua croce, ma quella non era la mia, e io non ero un condannato, e neanche quella strada di dolore mi apparteneva, eppure fui obbligato a percorrerla tutta, passo dopo passo, accanto a lui, a condividerne la sofferenza e l'umiliazione, e pensavo, perché non ce la fai, eh? Ma perché non riesci a portarla da solo? Non ancora vinto, ma batte per me, batte per te. Sono chiodi, tanti, quelli che penetrano la sua carne e trafiggono anche la mia anima, uno per volta. Ma li sento tutti, sento i loro colpi. Io vorrei distogliere lo sguardo, ma non posso, non voglio. Guardarlo è come partecipare al suo dolore, come sottrargli almeno una piccola parte della sua sofferenza, anche se la vorrei tutta io, quella sofferenza, tutta io. E niente per lui, nessuno strazio per mio figlio. Sì, questa sono io, questa sono io. Si aspetta il giusto solamente, vive tutto intensamente, questa sono io, perché io c'ero. Questa sono io. Io c'ero. Questa sono io.